Che diavolo stai facendo? Lo vedi? Ma è tuo marito? Era mio marito, adesso è un aspirante cadavere Che ti ha fatto? E' scappato con il denaro, 200.000 dollari Ne li ha fatti fuori per andarseli a mangiare al Messico Con quella sgualdrina di Hilltown Via da quel manifesto, qui nessuno si potrà fare giustizia da sé Finché sarò io lo sceriffo Ora non sei più lo sceriffo Vamos!